Oggi pesto di pomodori secchi. In questa versione uso anche ricotta e parmigiano, ma alla fine del video vi metterò la lista di tutti gli ingredienti e anche quella per un pesto vegano, ovvero senza questi due ingredienti. Il procedimento è lo stesso e cambiano solo i dosaggi. Partiamo subito col basilico. Io ne uso parecchio perché mi piace molto il sapore. Più ne usate più il colore tenderà al marrone. Ovviamente pomodori secchi. Il mio consiglio è di utilizzare pomodori secchi non contenenti spezie. Io sto usando quelli del viaggiatore goloso. Della semplice ricotta io sto usando quella della latteria Soresina. Grana padano, che potete anche sostituirlo con il parmigiano reggiano. Pinoli, questi potete sostituirli con mandorle o noci, io preferisco i pinoli. Olio Evo, di quelli buoni e belli saporiti. A proposito, un consiglio importante è quello di non aggiungere ghiaccio quando fate il pesto. Piuttosto refrigerate l'olio o usate un astuccio refrigerante per il vino. In questo modo non annacquate il pesto con del ghiaccio ed evitate che il calore del frullatore vi rovini il colore del pesto. Aglio, io uso uno spicchio. Iniziamo. L'aglio come sempre lo sbucciamo e gli togliamo l'anima. Questo per evitare che poi ci venga su dopo aver mangiato il pesto. Prendete il vostro frullatore di fiducia e iniziamo ad aggiungere i pomodori secchi. Se vi state chiedendo perché non utilizzo l'olio dei pomodori secchi, il motivo è per il fatto che contiene anche aceto per conservarli. E quindi se lo usassimo il nostro pesto risulterebbe inevitabilmente acidulo. Aggiungo la ricotta super cremosa, lo spicchio d'aglio senza anima, un po' d'olio per mantenere il tutto fresco e aiutarci con la frullatura e i pinoli. Chiudiamo il tutto e diamo la prima frullata che io mi sono dimenticato di filmare. Quando è tutto frullato iniziamo ad aggiungere il basilico e continuiamo a frullare. Aggiungiamo poi anche il parmigiano e io vi assicuro che dopo la prima frullata c'era già un profumo di pomodori secchi e basilico incredibile. Aggiungiamo sempre un po' d'olio per aiutarci ad amalgamare il tutto e ancora più foglie di basilico. Chiudiamo e frulliamo di nuovo. Ripetiamo il procedimento finché non finiamo l'olio e tutto è ben frullato e tritato. Ci ho messo così tanto a pubblicare questa ricetta per due motivi. Il primo è perché ho fatto un sacco di tentativi per fare un pesto che secondo me fosse davvero buono e che quindi potessi consigliare. Tant'è vero che sono pieno di barattolini sparsi per tutta casa. Quindi vi consiglio di provarlo perché ci credo davvero in questo pesto. E secondo perché nonostante questa potrebbe sembrare una ricetta estiva, io di solito il pesto lo faccio, lo congelo e poi lo mangio d'autunno e inverno quando voglio di qualcosa di veloce, buono e anche diverso dal solito. Dopo questa digressione il pesto è pronto. Come vedete tutti gli ingredienti sono stati tritati e amalgamati. Ed ora non ci resta altro da fare se non provarlo. Io per provarlo ho deciso di usare della pasta integrale giusto per cambiare un po' sapori. Aggiungiamo il nostro pesto in padella a fuoco spento ovviamente. Scogliamo la pasta e poi la aggiungiamo direttamente sul pesto senza mai accendere il fuoco. Il pesto si scalderà e si amalgamerà col calore della pasta. Se non si amalgama aggiungiamo semplicemente un po' d'acqua di cottura. Facciamo un po' di mosse da chef per amalgamare il tutto, aggiungiamo ancora un po' d'acqua se serve e a questo punto dovremmo aver ottenuto una pasta super cremosa, super profumata e super saporita. Prima della prova dell'assaggio, spolverata di grano obbligatoria. E poi è tutto pronto per mangiarsi questo pesto. Io vi dico che usando queste dosi si sente tantissimo il profumo di basilico che io adoro. Il sapore marcato dei pomodori secchi, la cremosità della ricotta e anche la sapidità data dal grana. Provatela e fatemi sapere cosa ne pensate. Ciao!